Oh, ma dove cazzo sei? Ma cazzo, sono le 11.20, è da 20 minuti che ti sto aspettando, eh, sto arrivando, è da 20 minuti che ti sto aspettando, sì, ma oggi è sabato, il cocorinco è una bolgia oggi, guarda che se non troviamo posto nei divanetti, sì, ma non l'abbiamo prenotato, se non troviamo posto nei divanetti, io mi incazzo la cosa, ti spacco il culo, eh, arrivo, arrivo, vediamo se arrivi, è uscendo adesso, eh. Se non arrivi in 5 minuti, io prendo la mia macchina e l'ho da sola, perché non perdo la serata per te, ok, arrivo, arrivo, a dopo, a dopo, sto stronzo. Un sex on the beach, grazie. Sex on the beach. Ah, io per il sex on the beach perché hai fatto tanto il sex on the beach, dai. Dai. E uno. Dai. Uno, due. Tutto d'un fiato però, eh. Uno, due. Ancora un altro. Porca mattana. Porta. Bravo! Grazie, grazie. Ciao, come ti chiami? Lo sai che sei figa? Sì, sei molto figa. Facciamo un limone. Dai, ti offro da bere, ti offro da bere, ti offro da bere, aspetta. Ehi, ciao, no. Ho rimorchietto, ho rimorchietto una tipa sulle offre da bere, poi me la scopo questa, dai. Eh, questo è un figo, eh. Tieni. Hai visto? Hai visto? Tavo promesso che ti avrei fatto da bere, ti offro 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 da bere. Ciao, è un piacere, ciao. Dai, forza! La serata è in corda mida. Lunci troposcopiche, forza? Via! Via! Questa si chiama un ballo. Più forte, più gas. Più vicini, balliamo più stretti, corta. Poi, hai un goccino, hai un'altra goccina. Oddio, come sono felice. Oddio, come sono felice. Aspetta che... Aspetta che... Facciamo una foto insieme, forza? Aspetta, aspetta. Mentre bevo, però. Hai? Cheese. Aspetta che la carico su Facebook, aspetta, eh. Condividi foto... Sì, tutti si assolutamente. Guarda qua. Così lunedì... Lunedì tutti vedranno come mi sono divertito sabato. Tutti vedranno che ho una vita sociale, mi diverto. che sarà il figo della situation. La situation. Dai, dico, sono... Che sono soltanto le tre. La festa deve ancora avere inizio. Dai, su. C'è un bel ballo di gruppo, dai. Oddio. Oddio, come sono... Oddio, come sono felice. Oddio, come sono felice. Oddio, come sono libero. La libertà di bere, la libertà di ballare, la libertà di limonare su divanetti, la libertà di postare su foto, su Facebook, le foto della serata. Questa è la libertà, questo è il divertimento. È una libertà un po' obbligatoria, un divertimento un po' obbligatoria. È dato un po' stretto questo divertimento. Però... Almeno sono felice. Sono proprio felice. Sono proprio felice. Sono proprio... Sono proprio... Felice. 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 Felice.